Secondo tentativo Ci hanno già provato due anni fa e non sono riusciti a portare a termine il piano malefico. Non ricadete nel tranello la seconda volta per paura e non credete a nulla di quanto vi raccontano. La governatrice di New York, Hockul Dite a tutti di non fare affidamento sul fatto che avete avuto un vaccino in passato. Questa volta non vi aiuterà. It will not help you this time around. Tell everybody, don't rely on the fact that you had a vaccine in the past. It will not help you this time around. Prevale natura, nessuna paura, nessuna. Prevale natura, nessuna paura, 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 nessuna paura. Grazie.